Ciao e benvenuto su Broken Husband, iscriviti al canale, clicca sulla campana per non perdere nuovi video. Inoltre non dimenticare di mettere like per cek il miglior supporto per noi. Una sera, ebbene, me lo ricordo così chiaramente, che LSD sarebbe uscita con Mandi per un caffè, sono un caffè, l'avevo già sentito dire, ma il modo in cui lo disse quella sera mi fece scattare un campanello d'allarme. Avete mai provato quella sensazione che non attanaglia quando sapete che le cose stanno per andare male? Ecco cosa mi colpino una appena uscita la porta, non aspettarmi alzata. Disse, lanciando un rapido sorriso allo spalle come se tutto fosse perfettamente normale. Non era la prima volta che faceva questa trovata del caffè con Mandi e ogni volta tornava sempre più tardi. Ho pensato, va bene, forse stavolta è solo un caffè. Stupido? Vero, vuoi credere alla persona che ha sposato, quindi ti convinci che sei solo paranoico. Così mi sono sistemato sulla sedia, ho aperto una birra e ho svegliato i canali cercando di ignorare quella sensazione di sprofondamento nella bocca dello stomaco. A mezzanotte ero inquieto. A quel punto la TV era solo un rumore di fondo. Provai a chiamarla per sapere come stava. Non rispose. Seguirono un paio di messaggi. Stai bene? Quando torni a casa? Niente, quella sensazione di disagio si trasformò in un vero e proprio nodo allo stomaco. All una di notte, camminavo in salotto come un pazzo, fissando il telefono, sperando in una risposta che non arrivava mai. Per tutta la sera avevo cercato di dirmi che era tutto a posto, che era solo in giro con Mandi e divertirsi, ma qualcosa non quadrava. Non si esce per un caffè e poi si finisce per sparire per ore. Continuavo a ripetermi che avrei aspettato ancora un po'. Ma quell'orologio continuava a ticchettare sempre più forte nella mia testa. E più ticchettava, più i pensieri nella mia mente peggioravano. Cosa stava facendo? Conci era? Perché diavolo non rispondeva? Alle 2 di notte ero furioso. Provai a chiamarla di nuovo. Stavolta c'era la segreteria telefonica. La mia mente iniziò a correre, immaginando ogni scenario peggiori. Era verità? Era anie guai? O era qualcosa ultra? Mandi era un problema? Lo sapevo da anni. Celesti tornava sempre dalle loro notti fuori un po' troppo selvagia, un po' troppo ubriaca e più distante del solito. Ma questa volta era diverso. Quella sera c'era qualcosa di strano nell'aria e non riuscivo a librarmene. E poi, finalmente, poco dopo le 3 del mattino, la porta di ingresso si aprì cigolando. Sentì il inconfondibile rumore dei tacchi che inciampavano sulla soglia, seguito da una risatina sciata. Mi voltai e decolali, mi a Mowgli, la mia adorata Mowgli, che inciampava nell'ingresso. Come se riuscissi a malapena a stare in piedi. Aveva i capelli in disordine, il trucco spalmato sul viso come se avessi avuto una notte difficile. E l'odore mi colpì prima ancora che aprisse la bocca, sbronza. Abbastanza forte da farti cadere, non c'era nemmeno un accenno di caffè nell'aria. Che diavolo è successo? Chiesi, cercando di mantenere la voce ferma. Ma dentro di me ero in ebollizione. Sentivo la rabbia salire nel petto e minacciare di esplodere. E mi guardò a malapena, con gli occhi fitri e non concentrati, come se non le importasse di quanto fosse tardi o di quanto sembrassi ubriaca. Si lascia andare a una risatina ridicola come se fosse un grande scherzo.
ho befuto un po, piccola. Niente dice, farfuglio, appoggiandosi pesantemente allo stipite della porta come se fosse l'unica cosa che la tenesse in piedi. Qualche drink hai detto che andare a prendere un caffè? Sei ubriaca, su es. Che diavolo stavi facendo? Scattai. La mia pazienza era appesa a un filo. Feci un cenno di disinteresse con la mano. Quasi inciampando sui suoi stessi piedi mentre cercava di scalciare via I taxi. Mande voleva dare un'occhiata a questo nuovo bar? Così siamo andati. Sono un paio di drink. Tutto qui. Borbotto. Le sue parole avevano a malapena un senso mentre si dirigeva a fatica verso il divano. Fu allora che la rabbia m'investì come un'onda. Qualche drink sono le 3 di mattino, sei fuori da ore. Perché non hai risposto al telefono? Perché non mi hai risposto? Si limitò a scrollare le spalle, come se nulla di tutto ciò fosse importante. Il telefono è morto. Non pensavo fosse una cosa importante. Borbottò, crollando sul divano, senza nemmeno preoccuparsi di guardare verso di me. Rimasi lì con I pugni stretti. A guardarla sprofondare nei cuscini come se non avessi alcuna preoccupazione al mondo. Nessuna spiegazione? Nessuna scusa. Solo. Niente. Era come se non fossi nemmeno lì, come se la mia preoccupazione non significasse nulla. Per lei. Quella sensazione di rosicchiamento nel viscere. Si attorcigliata. Come un capio intorno al mio collo. Non si trattava di una semplice serata fuori casa. Si trattava di altro. E anche se non avevo prove concrete. Sapevo che nel profondo era successo qualcosa. Non si esce per un caffè e si torna alle 3 del mattino, ubriaci fratici, con il telefono misteriosamente morto. Non era giusto. E anche se cercavo di non pensarci. Di convincermi che forse stavo solo esagerando, non riuscivo a scacciare la sensazione che la donna seduta di fronte a me fosse la stessa che avevo sposato. Volevo fare pressione, pretendere la verità, ma non aveva senso. Era dia mezza addormentata sul divano, borbottando parole incoerenti, completamente inara. Della pallada demolizione che aveva appena mandato nel nostro matrimonio. Avrei dovuto capirlo, fidarmi del mio istinto e fare qualcosa. Invece ho lasciato correre. Lasciai che le sbugie da ubriaca mi travolgessero, convincendomi che mi sarei occupato. Domattina. Ma nel profondo, lo sapevo bene. Sapevo che quando tua moglie es con la sua amica per un caffè e torna a casa alle 3 del mattino, a malapena in grado di camminare, non si tratta mai solo di bevande. Stava succedendo altro. Stavo per scoprire quanto fosse profondo questo schifo. La mattina, dopo mi svegliai con un mal di testa martellante, non per l'alcol, ma per la confusione di pensieri che mi turbinavano in testa. Celeste era ancora svenuta sul divano, con l'aspetto del disastro in cui era incappata. Non riuscivo a smettere di pensare al modo in cui mi aveva scansato, come se niente fosse. Come se io non contassi nulla. La cosa mi rodeva e sapevo che non potevo lasciar perdere. Non ho detto nulla subito. Feci il caffè. Mi sedetti al tavolo della cucina e cercai di mettere insieme I pezzi. Cosa diavolo era successo ieri sera? Era troppo ubriaca per ricordare. Sosteneva. Questo è ciò che avrebbe detto al risveglio. Io lo sapevo. Ma non avrei accettato quella scusa del cavolo. Non dopo quello che avevo visto. Quando finalmente si destò,
trascinandosi dal divano e andando in cucina, ero pronto a rispondere. Si accasciata su una sedia di fronte a me, con un aria da schifo. Buongiorno. Mormorò, massaggiandosi le tempi e come se fosse a dover affrontare qualcosa di pesante. Non ho risposto. Minimita e avvisarla, aspettando. Alla fine sospiro e incontri i miei occhi. La sua espressione si trasformò in qualcosa che assomigliava alla vergogna. Sempre che sapessi cosa si provava. Senti. Ero davvero ubriaca ieri sera. Comincio lei. Con la voce bassa. Quasi implorante. Non ricordo nulla dopo che abbiamo lasciato il bar. Strinsi la mascella, cercando di mantenere la voce calma. Non ricordi nulla? Nemmeno una cosa dopo che tu e Mandy siete andati a prendere il caffè. Il sarcasmo nella mia voce era denso. Entrasali? Poi scosse la testa. No, ricordo di essere andata al bar con Mandy. Ma dopo tutto un po' confuso. Might spies, ok? Non volevo rimanere fuori fino a tardi. Ho solo perso la cognizione del tempo. Credo. La fissai. La rabbia rivoliva sotto la superficie. Non le credevo. Neanche per un secondo. Ma prima che potessi dire qualcosa? Mi no un'idea. Se non ricordava nulla, forse la sua amica Mandy sì. Così presi il telefono e composi il numero di Mandy. Gli occhi di Celeste si allargarono mentre mi guardava. Ma non disse una parola. Mandy rispose dopo qualche squillo. Con una voce fin troppo allegra per una persona che doveva essere fuori casa fino alle 3 del mattino. Mandy. Sono io. Dissi. Senza preoccuparmi dei convenevoli. Ho bisogno di sapere cosa è successo ieri sera. Celeste sembra non ricordare un bel niente. Ci fu una lunga pausa all'altro capo del filo. Quando Mandy finalmente parlò, la sua voce era fredda. Non ti parlerò di questo. Ok. È tutto a posto. Stai ingigantendo la cosa. Davvero. Rispose. La mia pazienza si stava esaurendo. È tornata a casa ubriaca alle 3 del mattino e non ricorda nulla. Non mi sembra una cosa bella. La voce di Mandy si indurì. Senti. Se Celeste non ricorda. Colpa sua. Io non mi metto in mezzo e tu devi farti da parte. Fa tutto bene. Bene. Ancora quella parola. Con Mandy fa sempre tutto bene. È stato allora che ho capito. Questa stronza sapeva qualcosa. Sapeva esattamente cosa era successo ieri sera e stava coprendo Celeste. Sì. Beh. Grezzi di niente. Mormorai. Riadanciando il telefono prima che potesse dire altro. Il mio sangue stava ribollendo. Sentivo il calore che mi saliva nel petto e non sapevo quanto a lungo avrei potuto trattenerlo. Mi voltai verso Celeste che mi guardava con quello sguardo colpevole stampato in faccia. Allora. Mandy non parla e tu mi dici che non ti ricordi. Dovrei lasciar correre? Pensi che sia stupida? Celeste si alzò in piedi. Alzando le mani in segno di difesa. Te l'ho già detto. Non me lo ricordo. Perché la fai tanto lunga? Siamo usciti. Abbiamo bevuto un po', e sì. Mi sono ubriacata un po', troppo. Capra. Succede. Mi sono arrabbiata. Con la voce più alta di quanto volessi. Torni ubriaca alle 3 del mattino e per te non è un problema.
Cosa diavolo stavi facendo davvero là fuori? Celeste. Fu allora che scivolo? Fu rapido. Appena percettibile, ma fu sufficiente. Eravamo in quel locale? Come si chiama? Red Velvet o qualcosa del genere. Mi sono congelato? Red Velvet. Naturalmente, quello era il nome del locale. Conoscevo quel posto, lo conoscevano tutti, aveva una cattiva reputazione, droga, risik, gente losca. Non era solo un bar normale dove si prendevano un paio di drink con gli amici. Era il tipo di posto in cui si andava quando si era in cerca di guai. La mia mente correva. Non era finita per caso alla Red Velvet. Aveva scelto di andarci. Non è un posto in cui ci si imbatte per capriccio. E se era lì, allora era successo qualcosa di più di qualche drink con mandi. Non mi è stato seduto ed aspettare che mi raccontasse altre bugie. Avevo bisogno di risposte. E ne avevo bisogno in fretta. Esco. Dissi bruscamente. Prendendo le chiavi da bancione. Celeste mi guardò sfigottita. Ma non le di modo di replicare prima di uscire dalla porta e salire in macchina. Diretta verso la Red Velvet. Quando arrivai, il posto aveva lo stesso aspetto lugubre che ricordavo. Finestre scure, luci al neon tremolanti. Il tipo di posto dove i segreti vengono seppelliti. Parchegia e dall'altra parte della strada. Ma quando mi avvicinai alla porta era chiusa. Certo. Era solo mezzogiorno e un posto del genere non iniziava prima del tramonto. Rimasi lì per un minuto, fissando il cartello di chiusura. Con la mente che girava su quello che avrei potuto trovare una volta entrato. Non sapevo esattamente cosa stavo cercando. Ma dovevo iniziare da qualche parte. Se Celeste e Mandy erano stati lì, forse qualcuno le aveva viste. Forse qualcuno sapeva cosa diavolo era successo quella notte. Non mi sarei andato finché non l'avessi scoperto. Davanti al Red Velvet. Senti un misto di rabbia e disperazione darsi nello stomaco. Il locale era ben chiuso. Con un cartello chiuso appeso storto alla finestra. Ma non riuscivo a togliermi di dosso la sensazione che qualcosa. O qualcuno fosse all'interno. Forse era paranoia. Forse era la mia mente che mi giocava brutti scherzi. Ma mentre stavo lì a scrutare attraverso le finestre sudice. Giurai di aver visto un movimento con la coda dell'occhio. Mi avvicinai alla porta per vedere meglio. Niente. Era silenziosa. Non un solo suono proveniva dall'interno. Scossi la testa. Borbottando sottovoce. Forse mi stavo immaginando le cose. Lasciando che i miei sospetti avessero la meglio su di me. Diamine. Non sapevo nemmeno cosa mi aspettassi di trovare qui in pieno giorno. Ma proprio mentre stavo per andarmene. Sentire in passi ed avvicinarsi da dietro la porta. Stava arrivando qualcuno. Un secondo dopo. La porta si aprì stricciolando e ne uscì un tizio enorme in uniforme di sicurezza che mi guardò. In faccia come se fosse un cucciolo lo smarrito. Cosa fai? Brontolò. Non s'allegra? Siamo chiusi. Tony stasera. Non ho fatto una piega. Ero troppo incazzato per preoccuparmi del suo atteggiamento. Non sono qui per bere. Sto cercando informazioni su una ragazza che era qui ieri sera. Dissi, con voce ferma ma con un filo di impazienza. L'ha detto alla sicurezza mi guardò con occhi stretti. Non diamo informazioni sui nostri clienti. Se tutto quello che ha
può girarsi e andarsene. Strinsi la macela, sentendo la rabbia salire di nuovo. Senta. Le darò $200 per il disturbo. Mi dica solo cosa ha visto. Non ha battuto ciò. Non sono in vendita. Amico. Abbiamo delle regole qui. E non ho intenzione di infrangerle perché un tizio ha dei soldi da buttare. Feci un respiro profondo, cercando di mantenere la calma. Non me ne sarei andato senza risposta. Tirai fuori il telefono, scorrendo velocemente fino a trovare una foto di Celeste. Era una di quelle che avevo scattato solo qualche settimana prima. Il suo volto sorridente mi guardava ora come uno scherzo crudele. Posiziona il telefono davanti alla guardia. Questa è mia moglie. Sospetto che sia stata qui ieri sera e ho bisogno di sapere cosa è successo. La guardia guardò il telefono e la sua espressione cambiò leggermente. Non disse nulla per un lungo momento. Ma si capiva che stava pensando. Infine, emise un sospiro e annui. Sì, ho vista. Era qui. Vieni dentro. Il cuore mi batteva nel petto, mentre lui spalancava la porta. E mi faceva cenno di seguirlo dentro. Il locale era buio. Anche di giorno. Con l'odore di alcol stantio e di sudore che aleggiava nell'aria. Mi guidò attraverso il labirinto di tavoli e sedie. E finché non raggiungemmo una piccola stanza nascosta nel retro. Fiancheggia da monitor di telecamere di sicurezza. Si sedette. Schiacciò alcuni tasti e tirò fuori i filmati della notte precedente. Non disse una parola mentre faceva scorrere velocemente i filmati. Io tenne gli occhi incollati allo schermo. E poi la vidi. Celeste. Che entrava nel bagno degli uomini inciampando. Con il braccio stretto intorno alle spalle di un ragazzo come se fossero vecchi amici. Un altro ragazzo li seguiva a ruota. Mi si rivoltò allo stomaco e le mie mani si strinsero a pugno sui fianchi. Qui 2 ragazzi, mormoreò la guardia, indicando lo schermo. Li ho già visti in giro. Vengono spesso qui. Sempre in cerca di donne. Di solito ne scelgono una a testa. Ma. Si interruppe. Non avendo bisogno di finire la frase. Non riuscivo a staccare gli occhi dallo schermo, mentre il filmato li mostrava sparire insieme. Nel bagno. La porta si chiuse dietro di loro e il video continua a scorrere. Anche se il danno era già stato fatto. Strinsi i denti. Sforzando un gresi sforzato prima di voltarmi e dirigermi verso la porta. La guardia non disse altro e io non mi voltai indietro. Quando arrivai alla mia auto, rimasi seduta per qualche istante. Con le mani che stringevano il volante così forte e che pensavo potesse rompersi. Non sapevo se urlare, prendere a pugni qualcosa o piangere. Ma niente di tutto questo avrebbe risolto la situazione. L'unica cosa che restava da fare era assicurarsi che questo incubo finisse per sempre. Tirai fuori il telefono e composi il mio avvocato. Con voce fredda e ferma mentre parlavo. Ho bisogno che prepari i documenti per il divorzio. Adesso. Entrai in casa come una furia. Sbattendo la porta dietro di me con tanta forza da far tremare l'intero telaio. Il mio petto era gonfio. Il mio sangue riboliva. Non riuscivo nemmeno a pensare ben dopo tutto quello che avevo visto. La rabbia dentro di me bruciava così tanto che era come se la mia vista si fosse chiusa in un tunnel, le si concentrasse solo su una cosa. Celeste. Era seduta sul divano e fissava il suo telefono come se tutto andasse bene.
come se la sera prima non avessi preso a mattelate il nostro matrimonio. Maledetto idiota. Ringhiai? Le parole mi uscirono prima ancora che potessi pensare. Lei sobbalzò al suono della mia voce, spalancando gli occhi, completamente presa alla sprovvista. Bene. Volevo che lo sentisse che capisse la tempesta che aveva scatenato. Di che cosa stai parlando? Balbettoli? Alzandosi in piedi? Conaria confusa. C'era qualcosa dietro I suoi occhi? La paura. Sapeva di cosa si trattava. Doveva saperlo? Mi direzzi verso di lei? Stringendo I pugni così forte che le noci erano bianche. Pensi che io sia una fortuta idiota? Pensi che non avrei scoperto la merda che hai fatto ieri sera? Credi che non avrei scoperto che ti sei scopata a due uomini nel bagno di un locale sporco. Il suo volto impallidì e per un attimo potete vedere gli ingranaggi che giravano nella sua testa. Cercando di capire se c'era un modo per mentire e tirarsi fuori da questa situazione. Ma non le diedi alcuna possibilità. Sei una dannata barzelletta. Sputai. Le parole grondavano veleno. Ho visto il video? Celeste. Ti ho vista. Il colore del suo viso svanì completamente e le lacrime iniziarono quasi subito. Si accasciò sul divano, con le mani che le tremavano mentre cercava di parlare. Ti prego. Ascolta. Non volevo. Lo giuro. Non volevo che accadesse nulla di tutto questo. Oh. Non dirmi queste stronzate. Sputai. Interrompendo la prima che potesse iniziare la sua storia strappala a crime. Mi voltai e aprì di scatto l'armadio, prendendo I suoi vestiti e gettandoli in una valigia. Senza pensarci due volte. Te ne fai subito ordeccia. Cosa? Gridò? Incispicando dal divano e venendo verso di me con la voce disperata. Che cosa stai facendo? Ti prego. Lasciami spiegare. Non c'è niente da spiegare, risposi, gettando altre succose nella valigia. Questa casa non è tua. È mia. L'ho comprata prima che ci sposassimo. Ricordi? I miei genitori mi hanno aiutato con l'anticipo. E tu non c'hai mai messo un solo centesimo. Quindi prendi la tua roba, perché sei fuori. Ora era in piena modalità panico. La sua voce si spezzava mentre cercava di impedirmi di fare le valigie. Ti prego. Ti prego. Non farlo. Era ubriaca. Non sapevo cosa stavo facendo. Lo giuro. Non ne ricordo nemmeno la meta. Mi fermai per un attimo, voltandomi verso di lei. Ar ubriaca? E questa la tua scusa. Dissi. Con voce fredda. Quasi beffarda. Questo non migliora le cose. CLST. Peggiora solo le cose. Eri così fuori controllo che ti sei scopata a diutizia caso in un bagno. E ora vuoi farmi credere che non te lo ricordi nemmeno. Pensi che questo mi farà perdonare. I suoi segni oggi la stavano soffocando. Il suo viso era bagnato di lacrime. Ma non mi importava. Non più. Questa non era la donna che avevo sposato. Era un estranea. Una persona che mi aveva mentito. Mi aveva tradito e ora aveva l'audacia di stare lì a implorare il perdono come se significasse qualcosa. Ti prego. Vieni solo. Cadendo in ginocchio davanti a me. Aggrappandosi ai miei jeans. Ti amo. Farò di tutto per sistemare le cose. Ti prego. Non buttarmi fuori.
Abbassai los guardo su di lei. Provando solo freddo disprezzo. Pensi che credrò mai più a una parola che es dalla tua bocca. Sei una bugiarda? Celeste. E ora sei un imbrugliona. Non c'è più niente da sistemare. Le strappai le mani dai jeans. Mi allontanai da lei e continuai a fare I bagagli. Vestiti. Scarpe. Qualsiasi cosa trovassi. Infilai tutto nella valigia senza badare a ciò che era suo o importante. Volevo solo che se ne andasse. In meno di 30 minuti avevo preparato tutto e lei era in piedi davanti alla porta di ingresso. Con il viso rigato di lacrime e il corpo scosso dai singhiozzi. Si teneva a malapena in piedi. Dove? Dove dovrei andare? Sussurrava, con voce picciola e pietosa. Scrollai le spoglie e le strappai di mano le chiavi di casa senza esitazione. Non è un mio problema. Troverai una soluzione? Sei brava a fare le cose da sola? No more. A quelle parole trasali come se le avessi dato uno schiaffo in faccia. Ma non mi importava. Se lo meritava, fino all'ultimo secondo. Quando uscì mi appoggiai allo stipite della porta e la osservai come un falco. Oh, e un'altra cosa, la seguì. Si fermò e mi guardò, con gli occhi rossi e gonfi. Se fosse in te, mi farei controllare. Quei due ragazzi concueri non sembravano proprio I tipi che si preoccupano della salute. Dovresti assicurarti di non aver preso qualcosa. I suoi occhi si allargarono per l'orrore e potei vedere il pensiero affondare in lei. Tu non pensi? Sì, lo so, dissi, fredda come il ghiaccio. Pensi che I tipi come quello usino il preservativo. Ma per favore, hai giocato con il fuoco, Celeste. Ora devi fare I conti con le usioni. Non disse nulla dopo. Si girò e se ne andò, con le spalle curve e la testa bassa. Sbatté la porta e la chiusi dietro di lei. Per la prima volta, dopo tanto tempo, sentivo di avere il controllo. Se ne era andata e non me ne fregava niente di dove fosse finita. Nel momento in cui non la enam di più, tirai fuori il telefono e composi il mio avvocato. Ho bisogno che prepari I documenti per il divorzio. Dissi, con voce ferma. E voglio che lo faccia in fretta. I giorni successivi furono confusi. Vorrei dire che ho gestito tutto come un uomo in controllo. Ma sarebbe una bugia. Avevo la testa in disordine e mi sembrava di camminare in una vita nebbia. Riuscendo a malapena a vedere. Mi presi qualche giorno di pausa dal lavoro. Dicendo al mio capo che non mi sentivo bene. Non potevo certo presentarmi e finire che tutto andasse bene. Non dopo aver buttato fuori di casa mia moglie in quel modo. Trascorsi la maggior parte di quei giorni a letto, fissando il soffitto, cercando di elaborare tutto quello che era successo. La rabbia era ancora presente. Ma sotto di essa c'era un foto profondo e incancrenito. Non mi aspettavo di sentirla di nuovo così presto. Pensavo che sarebbe sparita per un po'. Magari andando a stare da una amica o trovando un motel economico in cui rintanarsi. Ma qualche giorno dopo, ecco lali. In piedi sulla soglia di casa mia come un fantasma del passato. Aveva gli occhi rossi. Gonfi per il pianto. E da modo in cui le tremavano le mani potevo capire che si teneva a malapena in piedi. Bussò piano. Come se non fosse sicura di avere il diritto di essere qui. Rimasi a fissare la porta per qualche secondo. Discutendo se fosse il caso di rispondere o meno.
Ma la curiosità bella meglio. Apri e la guardai. Fredda et istante. Come se stessi fissando un estraneo. Che cosa fue? Chiesi. Con voce piata. E si tu? Le labale trauma fanno. Ti prego. Ho bisogno di parlarti. Sussurro? Con voce appena udibile. Te lo detto. Non ti perdonerò mai, dissi incrociando le braccia sul petto. Quindi, a meno che tu non hai altro da dire, stai perdendo tempo. Non se ne ando. Entro invece in casa. Con le pollice le tremavano mentre i singhiozzi ricominciavano. Ci usi la porta dietro di lei? Ma mantenne le distanze. Non avrei permesso che le sue lacrime mi colpissero. Non questa volta. E adesso? Chiesi fremetti successo qualcosa a noi, senza riuscire a parlare per un attimo mentre cercava di ricomporsi. Poi, tra le lacrime, riuscì a soffocare le parole che mi bloccarono. Io ho contratto la caifu quella notte, singhiozzava, con la voce che si spezzava a ogni parola. Non so cosa far. Per un attimo rimasi lì a fissarla. Mentre il peso di ciò che aveva detto si faceva sentire. HIV. Di tutte le cose che avevo immaginato, questa non era una di quelli. Ma invece di provare pietà o paura, senti solo una calma glaciale. Non è curabile. Sai. Dissi. Con la voce fredda come sempre. Ma ci sono muci di farmaci là fuori che ti aiutano a tenerti in vita per un po'. Starai bene. E solo che ora la vita è diversa. Mi fisso. Con gli occhi spalancati dalla disperazione, sperando in un qualche tipo di conforto. Ma non c'era più nulla da dare. La guarda dritto negli occhi e aggiunsi. Questo è il tuo prezzo. Questo è il tuo pagamento per quella notte. Per avermi tradito. Per aver distrutto il nostro matrimonio. Il suo viso si accartocciò di nuovo, mentre un'altra ondata di singhiozzi la investiva. Stava cadendo a pezzi. Ma non riuscivo a preoccuparmi. Forse nel profondo, in qualche piccolo angolo del mio cuore, mi dispiaceva per lei. Nessuno si meritava questo. Ma allo stesso tempo non potevo fare a meno di pensare. Ha avuto quello che si meritava. Ora, disindicando la porta. David Henry. Non c'è più nulla di cui parlare. Esito. Guardandomi un'ultima volta. Forse sperando in un segno di perdono. Ma io rimasi fermo immobile, freddo. Dopo quella che sembra un'eternità, finalmente si voltò e uscì dalla porta. Con i suoi singhiozzi che giovano lungo la strada. Quando chiusi la porta dietro di lei, feci un lungo respiro. Una parte di mi provava un pizzico di rammarico. Ma la parte più grande di me, quella che era stata spezzata dal suo tradimento. Sapeva che era così che doveva andare. Aveva fatto le sue scelte. Ora doveva conviverci. Il divorzio si è svolto più velocemente di quanto mi aspettassi. E per la maggior parte è stato piuttosto tranquillo. Non ci sono stati lunghi battagli in tribunale, e ne urla. Sapevamo entrambi che non c'era più nulla per cui litigare. La casa era mia e non avevamo figlio o altro che potesse complicare il processo. Le firmò i documenti senza oppure molta resistenza. E nel giro di pochi mesi era tutto finito. Avevamo ufficialmente chiuso. Ho pensato che forse avrei avuto bisogno di vedere un psicologo per affrontare tutto. Ma non è stato così. La gente continuava a suggerirmi di parlarne con qualcuno.
perché era una situazione difficile da elaborare. Ma io non sentivo il bisogno. Mentamente ero abbastanza forte da gestire la situazione. Certo, c'erano momenti in cui la rabbia si scatenava, in cui ripensavo a tutto quello che era successo. E mi chiedevo cosa avrei potuto fare di diverso. Ma non ho mai permesso che mi distruggesse. Non sono fatta così. Per un po', però, ammetto di aver pensato alla vendetta. Certe notti non riuscivo a pensare ad altro. Soprattutto dopo che mi aveva detto quella bomba sull'acciaio. Volevo ferirla come le aveva fatto con me. Così tornai al club. Pagai una grossa somma di denaro per avere il filmato di quella notte. Quello del bagno. Non è stato facile e ho dovuto essere discreto. Ma i soldi hanno fatto sì che le cose accadessero. Avevo quel video tra le mani. Pronto a distruggere tutto ciò che restava della sua vita. Ma poi, non lo so. Qualcosa è cambiato in me? Forse è stato il vederla in quello stato. Completamente distrutta. O forse è stato solo il rendersi conto che stava già pagando. Per quello che aveva fatto in più modi di quanto potessi immaginare. In ogni caso, cambia idea. Non potevo andare avanti. Certo. Avevo speso troppo per avere il video e una parte di me lo rimpiange. Ma sapevo che di fondo online avrebbe superato il limite. Aveva già avuto abbastanza. Dopo il divorzio, ho tagliato i ponti con le persone che frequentavamo. Amici comuni, conoscenti. Non avevo più bisogno di loro. Ma le voci girano e ho saputo da una di queste amiche comuni. Che le cose non andavano ben per lei. Aveva iniziato a bere pesantemente. Annegandosi nella vodka da 4 soldi come se fosse acqua. Peggio ancora, non prendeva le medicine. Quelle stesse medicine che avrebbero dovuto tenerla in vita per molto tempo. Ma se avessi continuato su questa strada. Se avessi continuato a trascurare la sua salute e a precipitare così. Non le sarebbe rimasto molto tempo. E un pensiero colpo. Ma allo stesso tempo non posso dire di essere sorpreso. E questo il problema della scelta. Lei ha fatto la sua e ora ne fa le conseguenze. Non finirò di non provare qualcosa. Forse un guizio di pietà. Ma in fin dei conti non è più un mio problema. Si è scavata alla fossa da sola. Aggiornamento. È difficile credere che siano passati quasi 3 anni. Da quando tutto è andato in pezzi. Il tempo, come si suol dire, ha la capacità di guarire le ferite. Anche se alcune cicatrici non scompaiono mai del tutto. Non mi aspettavo di essere dove sono oggi. In verità, non ero sicura di cosa mi avrebbe riservato il futuro dopo quel disastro. Ci sono stati notti in cui ho pensato che non sarei mai riuscita a uscire da quella situazione. Ma come qui. Dall'altra parte. E ora mi rendo conto che la vita va avanti. Anche quando sembra che si stia sretolando intorno a te. Circa 2 mesi fa ho ricevuto una telefonata da un amico comune. Uno dei pochi con cui sono rimasta incantato dopo il divorzio. Mi ha chiamato per dirmi che la mia ex moglie era morta. La notizia mi colpì in modo strano. Come un pugno che non si sente fino a pochi secondi dopo. Erano anni che non la vedevo. Che non le parlavo da quando il divorzio era stato concluso. Era come se fosse scomparsa completamente dalla mia vita. E ora ho scoperto che se ne è andata per sempre. I dettagli? A dire il vero? Non ne so molto.
Non saprei dire se sia stata la malattia et averla colpita. O se sia stato il bre et accelerare il processo. Forse sono state entrambe le cose. Dopo il divorzio, ho saputo da amici comunice non si prendeva cura di sé. Non seguiva gli ordini del medico. Non prendeva le medicine di cui aveva bisogno. Invece, affogava il suo dolore nell'alcol. Probabilmente per cercare di attenuare il senso di colpa. O la vergogna ce la divoravano. Alla fine, suppongo che l'abbia raggiunta. Non sono andata al funerale. Qualcuno potrebbe dire che una cosa fredda o senza cuore. Ma honestamente non riuscivo ad armi cura. Quando morta, non faceva più parte della mia vita. Era come un fantasma, una persona che conoscevo, che amavo. Ma che ora era solo un ricordo di una vita diversa. Non c'eravamo più parlato del giorno in cui aveva lasciato la casa. E non vedevo il motivo di riaprire vecchie ferite. Presentandomi al suo funerale, non c'era più nulla da dire. Per certi versi, la sua morte non ha cambiato nulla per me. S'era andata da tempo. Ma basta parlare di questo. Una nota più positiva è che la vita per me è andata avanti. E intendo dire che è andata davvero avanti. Ora sono in una situazione completamente diversa. Rispetto a 3 anni fa. Circa un anno dopo il divorzio, ho incontrato una persona. Non era una cosa che cercavo, è semplicemente successa. Non pensavo di essere pronto per un'altra relazione. Ma lei è entrata nella mia vita e, a prima che me ne accorgessi, tutto ha cominciato a sembrare di nuovo. Possibile. Siamo sposati da poco più di un anno. È buffo come la vita si trasformi a volte. Dopo tutto quello che ho passato, non avrei mai pensato di potermi fidare di nuovo di qualcuno. Tanto o meno di sposarmi. Ma ecco qui, non è affatto come la mia ex moglie. E questo è un bene. E gentile, paziente, comprensiva e, soprattutto, è onesta. Comuniciamo in un modo che non ho mai avuto con la mia ex. E un tipo di rapporto diverso. Costruito sul rispetto reciproco e sulla fiducia reale. È la notizia più grande. Aspettiamo un figlio. Sì, tra pochi mesi diventro papà. Mi sembra ancora un po' irreale quando lo dico ad alta voce. Non avrei mai pensato di avere una seconda possibilità di avere una famiglia. Ma ecco la qui, proprio davanti a me. Sono emozionato, nervoso e tutto quello che c'è in mezzo. Ma soprattutto sono grato. Sono grato per come sono andate le cose. Sono grato per la donna con cui sono sposato. E sono grato per il futuro che ci attende. Volevo cogliere questo momento per ringraziare tutti i coloro che hanno seguito la mia storia fin dall'inizio. I vostri consigli, il vostro sostegno, mi hanno aiutato più di quanto potessi immaginare o poca. Quando stavo vivendo il momento peggiore, non pensavo che qualcuno potesse davvero capire il dolore che stavo provando. Ma sentire tutti voi mi ha fatto sentire meno sola. Mi ha dato la forza di superare i giorni più bui. Se c'è qualcosa che ho imparato da tutto questo, e che la vita è imprevedibile. Può buttarti a terra un minuto prima e sollevarti un minuto dopo. Non sai mai cosa ti aspetta, ma a volte una cosa positiva. Bisogna andare avanti anche quando non si sa dove si diretti. Quindi, oggi un stia ancora lottando. Stia ancora cercando di trovare la propria strada. Voglio dire questo. Le cose migliorano.
forse non subito. Forse non nel modo in cui enam aspettate. Ma migliora. La vita ha un modo di sorprendervi quando meno ve lo aspettate. Prendetevi cura di voi stessi e non perdete la speranza. Buona fortuna a tutti voi e grazie ancora per tutto.